prima di 3 puntate dedicate ad amore e passione. Balleremo tra giardini abbandonati, balleremo ancora tra le note struggenti della vita, tra le tumultuose acque della cascata che annegherà ogni dolore e solitudine, tra le crepe delle rocce eterne, a piedi nudi, scansando rovi e serpi senza timore. Balleremo ancora tra le rose selvatiche di giardini abbandonati, davanti ad un altare sconsacrato, tra le deserte stradine di una cittadina medievale. Rincorreremo i nostri fantasmi e sì, balleremo ancora, amore mio. Vorrei non aver sfidato il vento, mi ha trascinato in un vortice infinito. Vorrei non aver provocato il mare, mi ha annegato tra i suoi fondali. Vorrei non aver attraversato la tempesta, impavida, tra fulmini e saette. Vorrei non aver ascoltato il canto d'una chimera. Vorrei credere che il tempo possa frenare la sua corsa. Vorrei che il fuoco incendiasse l'inferno intero. Vorrei sorridere ancora, non svegliarmi scossa da un sogno. Vorrei non ricordare il tuo nome, rimbomba come un tuono d'estate. Vorrei guardare in uno specchio, vedere il tuo volto accanto al mio. Vorrei sentire dalle tue labbra quelle parole che lasci morire negli infiniti silenzi. Se non ti avessi incontrato, verrei a cercarti tra la folla, seguirei ogni uomo che ricordi vagamente la tua strana andatura, il tuo essere incerto e pur sicuro, quello sguardo smarrito e burlesco. Se non ti avessi incontrato, vorrei trovarti ad ogni angolo di strada, sorriderti, avvicinarmi, abbracciarti forte e baciarti, come nella scena di un film, pensando di essere soli al mondo. Se non ti avessi incontrato, vorrei sognarti in una notte d'estate, dopo un furioso temporale, tra i canti delle cicale e la fragranza d'erba e fiori di campo, nella rocca di una città fiabesca. Se non ti avessi lasciato andare via, piangendo tutte le lacrime dell'universo, vagando come un fantasma col cuore strappato tra i vagoni d'un treno che mi portava lontano da te e un bagaglio di intensi ricordi. Se non ti avessi amato quella notte, mentre mi guardavi trasognato, ti donavo cuore d'anima, ti cercavo come l'acqua di sorgente che mai disseta, desiderandoti ancora, col sapore del mosto sulle labbra. Se non ti avessi cercato ed amato, vagherei per sempre tra le mura d'un castello incantato, tra le melodie degli alberi al vento e campi di girasoli. Ti inventerei, portandoti di dove scorre il ruscello, per innamorarmi ancora d'un sogno. Dalla finestra di settembre, udivo il pianto del mare tra i secolari ulivi. Chinato alla furia del vento, schiuma impetuosa si infrangeva sulle frastagliate rocce a levante. La salsedine corrodeva gli istanti, fotogrammi di vita ricucivano il passato. Arabeschi su un antico telaio, intessuto di rare perle d'ori preziosi. Una piuma intinta in un calamaio d'ebano solcava la strada per l'Oriente. Il percorso delle betulle si snodava tra passi incerti, sogni acerbi, stralci di pelle strappata sulle vene del tempo. Udivo il pianto del mare e il sapore del sale sulle labbra arse dal vento, in un vespro silente dalla finestra di settembre.